Musica Tanti cari auguri Lorenzo La nonna ti vuole un bene del mondo Con affetto la nonna Grazie Primo regalo di nonna Anna Portafogli Grazie Secondo regalo di nonna Anna Tanti auguri Lorenzo Grazie Grazie Stai diventando picco Wow Super regalo Vedi qua Dodicesima fetta di torta Ottima Ottima Grazie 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 Grazie